benvenuti. Ad alcuni li conosco perché sono studenti che fanno proprio questo corso di diritto matrimoniale al secondo anno della licenza, per cui alcune delle cose per voi saranno viste di recente o che vedremo fra poco. Poi, parlando con voi, ho visto che c'è anche un dottore in diritto canonico, altri magari che hanno studiato diritto canonico parecchio tempo fa, per cui per alcuni saranno questioni magari molto note, per altri saranno questioni certamente note, ma forse un po' lasciate in ombra da quando abbiamo studiato diritto canonico in seminario. L'argomento che chiude questo corso, che come sapete dovevamo farlo, anzi lo sapete meglio di me perché abbiamo spostato la lezione, dovevamo farlo a dicembre, ma l'abbiamo spostato in occasione della morte del gran cancelliere prelato dell'Opus Dei. L'argomento è il discernimento di eventuali cause di nullità che deve fare il parroco, l'accompagnatore, chi segue una pastorale matrimoniale deve conoscere mentre prepara per il matrimonio e poi quando accompagna le coppie in difficoltà e trova una coppia che prospetta la possibilità che il matrimonio celebrato sia stato invalidamente celebrato. Ora, in questa sessione vedremo, fare una piccola premessa sul senso delle cause di nullità del matrimonio, poi mi soffermerò sui diversi capi di nullità previsti dall'ordinamento e poi, a seconda del tempo che avremo a disposizione, poi presenterò le principali riforme del motu proprio, dei motu propria di Papa Francesco di riforma del processo di nullità del matrimonio dell'anno scorso, di 2 anni fa. Dunque la premessa sul senso dei processi di nullità del matrimonio e sul carattere dichiarativo di questi processi di nullità. La fondamentazione ultima, la ragione d'essere, è che il matrimonio, come ben sappiamo, è una realtà pubblica, una realtà naturale, si corrisponde con la vocazione dell'uomo al dono di sé che viene istituzionalizzato nel matrimonio, che richiede o che ha sempre una valenza pubblica. La donazione degli sposi non è mai qualcosa di privato perché ha una dimensione giuridica intrinseca, intanto in quanto i coniugi si donano e accettano vicendevolmente a titolo dovuto, di debito. C'è una dimensione di giustizia intrinseca, poi c'è una dimensione sociale pure inseparabile perché c'è una molteplicità di rapporti presenti nell'atto di donazione coniugale, all'inizio solo embrionariamente presenti, che si svilupperanno nel tempo, e ha una evidente valenza e dimensione sociale che richiede che venga celebrato e riconosciuto dalla comunità. Allo stesso modo che deve essere riconosciuto e celebrato dalla comunità, anche l'eventuale dichiarazione di nullità deve essere sottoposta al vaglio dell'autorità. Non sono mai solo i coniugi a decidere di essere sposi, anche se l'ultima parola, la parola definitiva, è sempre sua, ma ha una dimensione pubblica che richiede che la decisione sulla validità o nullità del matrimonio non si lasci alla discrezione degli stessi coniugi, ma venga sottoposta alla potestà della Chiesa. Il processo di nullità, allora, il processo di nullità del matrimonio, l'ho detto un paio di volte ed è in realtà la questione più fondamentale, è un processo dichiarativo. Si potrebbe dire
che il processo serve certamente a far luce sulla esistenza o meno di un matrimonio. Si può dire in termini non precisissimi che con il processo di nullità si viene a determinare se c'è stato o non c'è stato, se è esistito o non è mai esistito il matrimonio. I termini non sono precisissimi perché anche quando si dichiara un matrimonio nullo non è che non ci sia mai stato nulla, perché c'è stata una realtà, ciò che il diritto chiama il matrimonio putativo, se è stato celebrato in buona fede, ci sono degli obblighi ai quali bisogna tener presente. Non è che si dichiari che non è mai esistito nulla, bensì si determina che nell'origine del matrimonio c'è stato un vizio, no? una mancanza nella volontà dei coniugi o un elemento esterno che ha reso inesistente il consenso o inefficace. Sostanzialmente dunque il processo di nullità del matrimonio viene a dichiarare una carenza originaria nel matrimonio ed è lo scopo fondamentale. Discernere se nell'origine è sorto o meno, se nell'origine la volontà dei coniugi era sufficiente a donarsi coniugalmente e se era efficace. Se era sufficiente perché volevano ciò che dicevano di fare, perché potevano farlo, ed efficace perché non c'era un ostacolo che lo impediva. Dunque fondamentalmente serve a far luce sull'origine, se c'è stato o no il matrimonio. Secondariamente, anche in questo corso che oggi concludiamo è particolarmente rilevante, il processo di nullità del matrimonio serve sì a far luce sull'esistenza o meno del matrimonio, ma anche serve per pagare una deficiente preparazione. Molte volte, quando viene dichiarato nullo il matrimonio, io sono giudice del tribunale del vicariato e molte volte, nell'immensa maggioranza dei casi, vedi che quel matrimonio che oggi dichiariamo nullo poteva essere con una preparazione migliore, con un accompagnamento, con una prudenza maggiore da parte dei coniugi, poteva essere evitato, potevano essere consigliati i coniugi in modo che la decisione di sposarsi, che fu inefficace perché mancavano della maturità minima o perché mancavano della libertà minima, poteva essere preparato meglio, poteva essere evitata la nullità. Dunque, scopo principale del processo di nullità è far luce sulla verità della condizione personale dei coniugi. Di riflesso, il processo di nullità anche viene a pagare questa carenza nella preparazione che a volte è deficitaria. Molte volte quando ci poniamo la domanda come impostare meglio la pastorale con i divorziati e risposati, come affrontare la questione dei processi di nullità del matrimonio, la risposta migliore può sembrare un po' banale, ma la risposta migliore è preparare meglio, cioè in fondo è come leitmotiv di questo corso, meglio si prepara, meglio si accompagna i coniugi, meglio li si aiuta a rendersi conto se sono in grado o meno di affrontare l'impegno del matrimonio, più facile è che si evitino i fallimenti, le eventuali dichiarazioni di nullità e il problema pastorale di come risolvere una seconda unione di chi era stato sposato e si era divorziato. Tutti ricorderanno come in diverse occasioni, perlomeno la prima
poche settimane dopo la sua elezione come Romano Pontefice, e di recente anche poche settimane, pochi mesi fa, Papa Francesco ha fatto riferimento in un tono certamente un po' colloquiale, che richiede anche di qualche precisazione, ma più di una volta ha detto che, come diceva mio predecessore, il cardinale Quarracino, la metà dei matrimoni che si celebrano sono nulli, o più della metà, o molti dei matrimoni che vengono celebrati sono nulli. Certo, l'affermazione non ha una valenza matematica, ma sì che serve a porsi la questione, infatti non solo della preparazione, ma anche della conoscenza o meno che hanno i fedeli della possibilità di affrontare, di risolvere la questione facendo luce sulla verità della condizione coniugale, facendo luce sulla esistenza o meno del matrimonio e accompagnando i coniugi o consigliandoli riguardo l'eventuale dichiarazione di nullità. Nel diritto della Chiesa questo compito di discernere sull'esistenza o meno del matrimonio, a cui serve il processo di nullità, ha una peculiarità rispetto agli ordinamenti civili o secolari. Nel processo canonico i coniugi possono chiedere la nullità del matrimonio sempre. L'azione di nullità del matrimonio non scade. Anche se sono passati molti anni, anche se sono passati 10, 20, 30 anni di matrimonio, i coniugi possono sempre chiedere la nullità. Poi sta al tribunale studiare se quella convivenza prolungata è un indizio che il consenso è stato dato. Se la convivenza è molto lunga, dopo 20-30 anni di matrimonio, pacificamente vissuto, è molto difficile che si possa dichiarare la nullità del matrimonio celebrato e vissuto pacificamente per molti anni, ma non è impossibile. Non è impossibile, non esiste nel diritto canonico una scadenza, non è che si può chiedere la nullità del matrimonio solo entro i primi 5, 10, 15 anni. E questa possibilità di chiedere la nullità del matrimonio sempre ubbidisce alla rilevanza che ha nel diritto della Chiesa e nella dottrina della Chiesa la indissolubilità del matrimonio. Negli ordinamenti civili, siccome esiste il divorzio, spesso, e ciò accade nell'ordinamento italiano, e cioè anche un problema perché le dichiarazioni di nullità del matrimonio canoniche vengano riconosciute dall'ordinamento civile italiano, dopo 3 anni di convivenza, dopo un anno, dopo 3 anni di convivenza, a seconda delle fattispecie, non può essere chiesta la nullità, perché tanto esiste il divorzio e i fedeli possono sciogliere il matrimonio o pretendere di sciogliere il matrimonio e celebrare nuove nozze. Nel diritto della Chiesa e nella dottrina della Chiesa non esiste la possibilità di sciogliere un matrimonio valido, tranne nei casi particolari del privilegio della fede e del matrimonio errato e non consumato. Non si può sciogliere un matrimonio e questa impossibilità o questo peso che ha la indissolubilità del matrimonio può essere posto solo quando il matrimonio è veramente valido. Soltanto si può imporre la forza della indissolubilità del matrimonio quando il matrimonio è valido. Per cui sempre si può, anche dopo molto tempo dopo la celebrazione del matrimonio, sempre si può chiedere che venga studiata e indagata la validità o meno del matrimonio. Nell'essenza dei processi di nullità del matrimonio si trova questo carattere dichiarativo. Scrivo qualcosa? Questo carattere dichiarativo.
le sentenze dei tribunali possono essere costitutive o dichiarative. Le sentenze costitutive modificano la realtà, quelle dichiarative servono appunto a ripristinare, a riconoscere la verità sulla condizione personale. Viene non modificata, bensì dichiarata. Ci sono diversi termini che magari quando abbiamo studiato diritto canonico li abbiamo appreso, adesso possiamo ricordarli. La distinzione tra nullità, separazione, scioglimento, la nullità per dichiarare appunto che nell'origine c'è un vizio che ha impedito la costituzione del matrimonio, la separazione per permettere che i coniugi validamente sposati e che rimangono sposati possano non adempiere all'obbligo di convivenza, manente vincolo, rimanendo sposati, e lo scioglimento nei casi eccezionali in cui il segno nuziale non è stato perfezionato, quando il matrimonio è stato ratto ma non consumato, o meglio, quando manca la pienezza della significazione che apporta la consumazione. Oppure quando il matrimonio non è sacramentale, quando il matrimonio, in applicazione del privilegio della fede, può essere sciolto invocando l'autorità del Romano Pontefice e richiamandosi al privilegio paolino. Nullità, separazione e scioglimento, no? Come concetti diversi e che rispondono a situazioni diverse. A noi interessa questo carattere dichiarativo delle sentenze di nullità. Quale sia la procedura da seguire in un certo senso secondario, poi vedremo quali sono le novità portate dal motu proprio Mitis Iudex di Papa Francesco, dove sottolinea la centralità del ruolo del vescovo, dove propone che ci sia una maggiore celerità, una maggiore vicinanza, una facilità nel dichiarare la nullità del matrimonio. La procedura, dico, è secondaria, che venga dichiarato dal vescovo, che venga dichiarato dal giudice, da 3 giudici, da un giudice, che venga dichiarato dal parroco, se vogliamo, è completamente secondario, a patto che venga rispettata questa natura dichiarativa. È essenziale che le sentenze di nullità siano dichiarative, non siano sentenze di scioglimento, non venga modificata la realtà. La procedura da seguire è secondaria, il diritto prevede alcune garanzie delle quali alcune sono più essenziali, altre sono secondarie. Il fatto che fino a pochi mesi fa, fino all'ultima riforma del Papa, fosse necessaria una seconda sentenza perché chi ha ottenuto la nullità del matrimonio possa risposarsi era una garanzia a sostegno del carattere dichiarativo. Il fatto che siano 3 giudici anziché 1, il fatto che intervenga il difensore del vincolo è una garanzia. Si può fare a meno di alcune di queste garanzie, come ha fatto il Papa, non richiedendo necessariamente la seconda sentenza conforme, a patto che sempre che venga rispettato questo carattere dichiarativo. Questa era la premessa della mia esposizione, che ritengo fondamentale. E se si capisce, magari detta così può sembrare banale, poi nella risoluzione di casi concreti è bene ricordarla, perché spesso chi accompagna una coppia in difficoltà può pensare che infatti l'indissolubilità del matrimonio è un bene, l'abbiamo studiato, e nella dottrina della Chiesa
l'indissolubilità del matrimonio è considerata un bene, uno dei triabona di Sant'Agostino. Ma nel caso concreto, con questa coppia, con questa persona, il pastore, il parroco o il giudice che segue le persone o che studia il caso e che deve decidere, può pensare facilmente che questa indissolubilità sì, è in teoria un bene, ma in realtà è un ostacolo che devo cercare di evitare, di superare per poter far sì che venga regolarizzata la situazione delle coppie in difficoltà. Ora, riproponendo la domanda, a cosa serve il processo di nullità del matrimonio? Serve a dichiarare, a far luce sulla reale situazione personale dei coniugi o delle persone che sottopongono la vicenda coniugale al vaglio dell'autorità. Serve a dichiarare. Di riflesso, o secondariamente, serve anche a regolarizzare. E la persona il cui matrimonio viene dichiarato nullo, il matrimonio precedente viene dichiarato nullo, si può risposare in chiesa, potrà regolarizzare la situazione di questo secondo matrimonio civile che aveva celebrato, ma lo scopo principale del processo non è regolarizzare, è dichiarare la verità sulla condizione personale. Secondariamente, di riflesso, si potrà regolarizzare la situazione personale. Ma se mettiamo l'attenzione solo su sull'effetto, la possibilità di regolarizzare la situazione, facilmente si vede l'indissolubilità del matrimonio non come un bene, bensì come un ostacolo da evitare, e si può cadere, Giovanni Paolo II nelle sue allocuzioni alla Rota Romana lo ha detto più volte, si può cadere facilmente in un'applicazione del diritto apparentemente pastorale, no? Lui l'ha chiamato più volte pseudo-pastorale, perché mossi da la compassione, la misericordia, il desiderio di regolarizzare una situazione, può portare a dichiarare o a dare una sentenza che non si corrisponde con la verità delle persone, che non sarebbe una sentenza giusta. Dunque, il carattere dichiarativo. Tra le garanzie a sostegno di questo carattere dichiarativo delle sentenze di nullità sta una che è il grado di convincimento che deve raggiungere il giudice nel dichiarare la nullità del matrimonio. Un grado di convincimento che viene chiamato certezza morale, sancito nel canone 1608, dove, e poi Papa Francesco nel motu proprio Mitis Iudes l'ha ripreso, specificando che questo convincimento, questa certezza morale che deve raggiungere il giudice per poter dichiarare la nullità del matrimonio, non è necessariamente una certezza assoluta, cioè che escluda assolutamente la possibilità di errore. Non è necessaria questa certezza assoluta perché poche volte si può raggiungere, non è il convincimento ordinario. Io posso essere convinto della nullità del matrimonio, ma non sono assolutamente sicuro di non poter errare. Non si richiede questa certezza assoluta, non basta ciò che viene chiamata la quasi certezza o probabilità. Non devo avere un convincimento tale da non poter errare, ma non mi basta per dichiarare la nullità un convincimento probabile che ammette
come possibile la validità del matrimonio, che ammetta un dubbio ragionevole. Per cui il giudice, per emettere sentenza affermativa, per dichiarare la nullità del matrimonio, può ammettere di errare, perché non si richiede questa certezza assoluta, ma non può dare una sentenza di nullità con un dubbio ragionevole. Se ha un dubbio ragionevole, la sentenza di nullità deve essere negativa. Perché? Perché ci sono altri due principi che contempla il diritto della Chiesa, che in realtà sono come due aspetti dello stesso convincimento, che lo ius connubi, il diritto al matrimonio che hanno tutte le persone e tutti i fedeli, sancito dal canone 1058, e che si corrisponde con un favor matrimoni, il favore di cui gode il matrimonio, il favore del diritto. Se tutti hanno diritto al matrimonio perché si corrisponde con l'inclinazione naturale al dono sincero di sé, se la vocazione dell'uomo è la vocazione al dono istituzionalizzata nel matrimonio, tutti hanno diritto a fare ciò a cui porta la natura. Un diritto che non può essere tolto, a cui non si può rinunciare, che non può essere modificato, non si può disporre. Io ho diritto a sposarmi o non sposarmi, ma non ho diritto a determinare in cosa consiste il matrimonio. È un diritto da riconoscere a tutti e conseguentemente la realtà costituita gode del favore del diritto. Il matrimonio gode di questo favore, per cui si presume valido finché non si prova il contrario. Tutti possono fare ciò a cui porta la natura, si presume che quando uno si sposa fa ciò a cui porta la natura, si presume che uno che si sposa validamente, ciò che dice si corrisponde con ciò che vuole, può fare ciò a cui porta la natura e il risultato, il matrimonio celebrato, fino a prova contraria, a meno che si provi il contrario, si presume valido. Per cui nei processi di nullità del matrimonio il giudice risponde a una domanda se consta la nullità del matrimonio, in questo caso, per uno dei motivi o dei capi di nullità, se consta o no. Dopo aver studiato, poi magari faremo riferimento a quali sono le prove di cui si può servire il giudice. Dopo aver studiato, aver ricevuto le prove, risponde alla domanda se consta o no, tenendo presente questa presunzione di validità. Se gli rimane un dubbio ragionevole riguardo alla validità, la decisione, la risposta alla domanda sarà negativa, non consta. Magari lo è, ma alla luce degli elementi che ho a disposizione, la mia risposta, rimanendo un dubbio ragionevole, deve essere negativa, non consta. Se non ho dei dubbi, allora la risposta sarà affermativa. Dichiaro che alla luce degli elementi presenti nell'istruzione ho raggiunto la certezza riguardo la nullità. Bene, quali sono i capi di nullità? Più o meno li ricordiamo. Adesso farò un elenco, mi soffermerò soprattutto su due, che sono quelli più comuni nella vita dei tribunali. I motivi si ritrovano nel
nella presentazione che fa il canone 1057, dove vengono stabiliti come i pilastri sui quali poggia tutto il sistema matrimoniale. Dice, il canone 1057, l'atto che costituisce il matrimonio è il consenso delle parti legittimamente manifestato tra persone giuridicamente abili. Il consenso delle parti manifestato legittimamente tra persone giuridicamente abili, esso, il consenso, non può essere supplito da nessuna potestà umana. Dunque, affinché sorga il matrimonio si richiede che le persone vogliano sposarsi, che ci sia un consenso che la dottrina chiama sufficiente, che per ciò che dipende da me, per ciò che dipende da noi, sia sufficiente a costituire il vincolo, sia sufficiente a far sorgere il matrimonio, che non ci siano delle limitazioni riguardo alla mia volontà o riguardo alle mie capacità psichiche, sostanzialmente. Il consenso legittimamente manifestato, seguendo una forma prevista dal legislatore, e tra persone giuridicamente abili, che non siano incorse o che non ci siano delle circostanze o impedimenti che proteggono dei beni che verrebbero lesi se fosse celebrato il matrimonio. In positivo devono confluire la volontà dei coniugi, il consenso in una forma prevista e in assenza di ostacoli, di impedimenti. In negativo, i capi o i motivi di nullità del matrimonio devono far riferimento a uno dei tre ambiti, o per un difetto del consenso, o per un difetto di forma, o per la presenza di un impedimento non dispensato. Dei tre elementi, il canone 1057 che abbiamo appena letto dice che il consenso non può essere supplito da nessuna potestà. Gli altri due, la forma e gli impedimenti, possono essere dispensati, senz'altro la forma, e anche gli impedimenti stabiliti dal legislatore, gli impedimenti di diritto ecclesiastico, di diritto umano, non quelli di diritto naturale o divino, mentre il consenso non può essere supplito, no? Non può essere né dispensato né dato da una persona diversa dai coniugi. Riguardo la forma e gli impedimenti, dico due cose molto brevemente, poi mi soffermerò sul consenso che costituisce l'elemento centrale. Quasi tutti, la stragrande maggioranza delle cause di nullità del matrimonio fanno riferimento al consenso. Riguardo la forma e gli impedimenti, il matrimonio può essere nullo per un vizio di forma in realtà o per assenza di forma. Qui la cosa ci porterebbe un po' lontano riguardo la considerazione del matrimonio civile, cioè due cattolici sposati civilmente, se quel matrimonio è nullo, se è invalido, se è inesistente, è una questione dottrinale sulla quale adesso non ha tanta rilevanza. Se manca assolutamente la forma, non viene celebrato alcun matrimonio. Se ricordate in Familiaris Consorzio, Papa Giovanni Paolo II, quando parlava delle situazioni irregolari, nel numero 80 e successivi, fa riferimento a diverse situazioni irregolari. I cattolici sposati solo civilmente, i cattolici separati, divorziati e risposati civilmente. E diceva che i cattolici sposati solo civilmente,
quell'unione, anche se considerata matrimonio dall'ordinamento civile, non è realmente matrimonio, anche se, diceva il Papa, non è che non ci sia niente, perché c'è una certa volontà di impegno, sorgono anche degli obblighi, ma non è un vero matrimonio proprio perché la Chiesa può stabilire una forma di celebrazione del matrimonio che incide sulla validità. Incide sulla validità non solo del sacramento, no? Bensì del matrimonio stesso, tenendo presente che, secondo la dottrina della Chiesa, tra battezzati non può esserci un matrimonio valido che non sia per ciò stesso sacramento. Non può esserci un matrimonio valido che non sia sacramento. Il matrimonio civile dei cattolici realmente non è vero matrimonio, non è che non sia sacramento, bensì non è matrimonio, anche se, come ricordava Papa Giovanni Paolo II, non è che non ci sia assolutamente niente, perché una certa volontà di impegnarsi c'è, ma non è un vero matrimonio. Dunque può essere nullo, inesistente o invalido perché manca assolutamente la forma, oppure perché c'è un vizio, perché il matrimonio che doveva essere celebrato davanti al parroco o l'ordinario o un delegato di uno di essi manca della facoltà. Perché il parroco ha celebrato il matrimonio in una chiesa che non rientra nell'ambito della propria circoscrizione o perché non ha dato la delega opportuna. Beh, questioni sulle quali non ci soffermiamo, ma che possono rendere nullo il matrimonio. In questo caso è da tenere presente che la Chiesa può supplire un matrimonio nullo se confluiscono una circostanza capace di portare in errore la comunità a tenore del canone 144 sulla comunicazione, a tenore del canone 144. No? Un matrimonio che magari ha un vizio di forma, in realtà può essere valido se si dà un errore nella comunità occasionato da una circostanza attraverso la quale la Chiesa supplisce la mancanza di facoltà. E per quanto riguarda gli impedimenti, prima ho fatto cenno ai due tipi di impedimenti, di diritto divino o di diritto ecclesiastico o umano. Quelli di diritto divino che non possono essere dispensati e quelli di diritto umano che ammettono la dispensa normalmente da parte dell'ordinario, eccezionalmente in 3 casi da parte della sede apostolica. Nel caso dell'ordine sacro, del voto di castità in istituto religioso di diritto pontificio e nel caso del crimine. Negli altri casi, gli altri impedimenti di diritto umano possono essere dispensati dall'ordinario, quelli di diritto divino invece non possono essere dispensati, ma in alcuni casi possono cessare. Non mi soffermo sugli impedimenti perché ci porterebbe, e poi è questione piuttosto nota. Venendo al consenso, quali sono i principali vizi del consenso? Qui la dottrina anche distingue tra difetto e vizio del consenso. Per quanto riguarda questa sede non facciamo distinzioni. Sono principalmente, quelle più comuni sono 2, no? Si richiede che la persona voglia sposarsi e possa farlo liberamente o con la minima libertà. Noi quando studiamo il consenso vediamo i diversi capi di nullità, l'incapacità, la simulazione,
l'errore, il timore, il dolo, la condizione può sembrare che che è molto complicato, no? Che ha molti requisiti il consenso matrimoniale. In realtà il consenso è una realtà eminentemente semplice, no? Una realtà eminentemente semplice. Affinché sia sufficiente, basta che la persona voglia sposare l'altro, voglio sposare te. L'atto del consenso consiste essenzialmente in questo, voglio sposare te. Il che richiede che io abbia una conoscenza minima e una volontà che asseconda la conoscenza. Conoscenza sia riguardo la natura del matrimonio, cosa è sposarsi, sia riguardo la persona, che io sappia minimamente cosa è sposarsi e qual è la persona alla quale intendo sposare. Una conoscenza minima e una volontà in grado di impegnarsi cioè di voler impegnarsi e di poter farlo. Che io quando dico voglio sposare te, quando dico voglio si deve corrispondere con una volontà di donarmi e con una capacità di vivere o di assumere gli obblighi che si corrispondono con la natura, con la condizione coniugale. Questi due capi di nullità ai quali facevo riferimento, la volontà di sposarsi che viene meno quando si esclude e la capacità di impegnarsi che viene meno quando si rientra nei 3 numeri del canone 1095 che segnala quando si è incapaci di dare il consenso. Che sono i due capi, no, più comunemente invocati nei tribunali. Nel 95%, se non nel 99%, e a volte il 100% delle cause di nullità riguardano questi due capi. A seconda degli ambiti si fa più riferimento all'incapacità, in alcuni paesi in modo percentualmente molto consistente, in altri più all'esclusione. Bene, allora facciamo una pausa. Veniamo ai vizi del consenso. Quelli più comuni riguardano l'esclusione e l'incapacità. Chi dice di voler sposarsi ma in realtà non vuole. E chi dice di voler sposarsi ma in realtà non può, no? Chi esclude o chi è incapace. Gli altri possibili vizi, su questi torno subito. Gli altri possibili vizi del consenso riguardano o l'ignoranza riguardo la natura del matrimonio o la natura della persona, un errore di diritto o un errore di fatto, chi non ha la conoscenza minima. C'è un principio filosofico e anche dell'esperienza che viene richiamato spesso dalla giurisprudenza: non si può volere ciò che non si conosce previamente, nil volitum
nisi precognitum. Per poter volere, per poter dare il consenso bisogna conoscere minimamente, ma la conoscenza per poter dare il consenso non è una conoscenza compiuta, piena, che non si dà neanche nella vita comune. Tutte le scelte che facciamo sono fatte su conoscenze minime, non compiute. Anche nel matrimonio non si richiede una conoscenza sulle proprietà e i fini del matrimonio, una conoscenza accademica, bensì ciò che il canone 1096 segnala come che le persone per poter sposarsi non devono ignorare che il matrimonio è una comunità permanente tra l'uomo e la donna, aperta alla procreazione tramite una certa cooperazione sessuale. Basta questa conoscenza minima per quanto riguarda la natura del diritto. Se manca questa conoscenza minima, l'atto di volontà non potrà rivolgersi a un oggetto sufficiente. E la stessa cosa riguardo la persona. Si richiede anche una conoscenza minima della persona, di modo che se manca questa conoscenza minima, se c'è questo errore sostanziale sull'identità della persona o su una qualità l'identità della persona o una qualità che è diventata l'oggetto del consenso, che è stata voluta direttamente e principalmente. Cioè non solo quando erro su una qualità dell'altro, pensavo che era intelligente invece non lo è, pensavo che era praticante invece non lo è, pensavo che era gentile invece non lo è. Non quando c'è una qualità, anche se è stato il motivo per il quale ho dato il consenso, bensì quando questa qualità, sulla quale erro, è stata oggetto del consenso, quando ho voluto direttamente la qualità. No? Intendevo sposare una persona che possedesse questa qualità al centro del mio atto di volontà. Bene, sono poche le cause di nullità che riguardano l'errore, sia di diritto sia di fatto. L'errore di fatto su una qualità della persona può essere anche provocato dolosamente. Quando uno è portato a dare il consenso dietro a una macchinazione messa in atto dall'altro coniuge o da una terza persona riguardo una qualità di uno dei coniugi, non una qualità qualsiasi, ma una qualità che dice il canone 1098 che per sua natura questa qualità può perturbare gravemente il consorzio di vita coniugale. Il legislatore dà un esempio, dice a proposito degli impedimenti, dice che è nullo il matrimonio se i coniugi non sono in grado di realizzare l'atto coniugale, se c'è l'impedimento di impotenza, se non possono completare il segno nuziale tramite la copula coniugale, il matrimonio è nullo. Non lo è, aggiunge lo stesso canone, il 1084, dice non è nullo se la sterilità, è nullo l'impotenza, se non possono realizzare l'atto coniugale, non è nulla la sterilità, a meno che la sterilità non sia stata dolosamente nascosta. Per cui viene a dire l'errore dolosamente causato deve riguardare una qualità di tale portata simile alla sterilità, non una qualità qualsiasi, nemmeno una qualità importante, ma una qualità che può perturbare il consorzio e che anche è stata oggetto di una manipolazione, di una macchinazione
in ordine ad ottenere il consenso. Bene. Altro capo vizio del consenso è il timore. Previsto dal canone 1103, che stabilisce che è nullo il matrimonio quando la persona ha sofferto di un timore grave provocato dall'esterno e che chi dà il consenso lo dà proprio per evitare il danno minacciato. Beh, devono confluire i tre elementi: la gravità, che va misurata in attenzione alla persona concreta, soggettivamente percepita, grave, provocato dall'esterno, non da scrupoli o da ripensamenti o da condizionamenti interni, bensì da un'azione esterna, e che il soggetto vede come unica possibilità di evitare il danno minacciato la decisione di sposarsi. Il timore nell'ambito dove si dà più frequentemente nell'ambito in cui c'è una relazione di subordinazione tra chi provoca e chi subisce, normalmente nell'ambito familiare, prende il nome del timore reverenziale. È tipico il caso di i genitori che insistono al figlio o alla figlia, magari che è rimasta incinta, e insistono in modo tale da provocare nel figlio o nella figlia il timore di perdere l'affetto dei genitori se non assecondano il desiderio di celebrare il matrimonio. E poi la condizione che è anche una fattispecie piuttosto o poco frequente, prevista nel canone 1102, nel caso in cui la persona fa dipendere l'efficacia del consenso che intende dare dal avverarsi o meno di una circostanza o da un evento. Mi sposo a condizione che il codice dell'83 ha semplificato la normativa del codice precedente che distingueva a seconda del tipo di condizione. Il codice attuale dice che qualsiasi condizione vera, che riguarda un evento futuro, qualsiasi condizione rende nullo il matrimonio. La condizione del futuro, mi sposo a condizione che tu finisca i tuoi studi, mi sposo a condizione che tu riceva l'eredità, che sono sempre fattispecie anomale e che sostanzialmente, quando uno si sposa ponendo una condizione, sostanzialmente si sta sposando escludendo. No? Se mi sposo a condizione che tu finisca i tuoi studi, sto ammettendo la possibilità di lasciarti se tu non finisci gli studi. Sarebbe nullo per l'apposita condizione, ma sostanzialmente ci ritroveremo in una fattispecie di esclusione. E adesso vediamo queste due fattispecie che sono quelle più comuni. Chi dice di voler sposarsi ma in realtà non vuole, e chi dice di voler sposarsi ma in realtà non può. Il canone 1101 stabilisce in due paragrafi, da una parte, una presunzione che si corrisponde con il favor matrimonio di cui parlavamo prima. Si presume che le parole si corrispondono con la volontà, si presume che ciò che dico si corrisponde con ciò che voglio. Chi dice di voler sposarsi si presume che vuole farlo, dice il primo paragrafo. Nel secondo dice, ma può succedere che uno dica di voler sposarsi, ma in realtà sta escludendo. Lo leggo perché è più preciso.
il consenso interno si presume conforme alle parole o ai segni adoperati, si presume che ciò che dico si corrisponde con ciò che voglio, ma, nel secondo paragrafo, se uno e una o entrambe le parti escludono con un positivo atto di volontà il matrimonio stesso, oppure un suo elemento essenziale o una sua proprietà essenziale, contraggono invalidamente. A questa esclusione deve realizzarsi con un atto positivo di volontà. Si presume che ciò che si dice si corrisponde con ciò che si vuole, ma se uno o entrambi con atto positivo di volontà esclude il matrimonio stesso o un elemento o proprietà essenziale, contrae invalidamente. E qui la questione più rilevante è proprio questa affermazione. Rende nullo il matrimonio se io dico che mi voglio sposare, ma positivamente, con un atto positivo di volontà, ciò che voglio non si corrisponde con ciò che dico, escludo il matrimonio stesso o un elemento di proprietà essenziale. Vale a dire, questa esclusione, che in altri termini viene chiamata simulazione, l'esclusione fa riferimento all'effetto, escludo il matrimonio o un elemento. A volte viene chiamata, o si può anche chiamare simulazione, perché fa riferimento all'itinerario della volontà. Io simulo con simulazione totale, se escludo il matrimonio stesso, o con simulazione parziale, se escludo un elemento di proprietà essenziale. Se intendo non impegnarmi minimamente, escludo la possibilità di stabilire alcunché, escludo la possibilità di riconoscerti come una pari dignità, escludo che sorga, che io mi trasformi come coniuge, oppure escludo un elemento di proprietà essenziale, che tradizionalmente la giurisprudenza presenta intorno ai triabona di Sant'Agostino come esclusione del bonum prolis, del bonum fidei e del bonum sacramenti. Non rende nullo il matrimonio il fatto che la persona non voglia i figli, o non sia d'accordo con la fedeltà, o non sia d'accordo con l'indissolubilità. Non rende nullo, perché il consenso è un atto della volontà. Io posso non essere d'accordo con la dottrina della Chiesa riguardo l'indissolubilità, ma questa mia dissociazione intellettuale, se non incide sulla volontà, se non si trasforma tramite questo atto positivo di volontà, non è la mentalità divorzista. No, la persona non era d'accordo con che il matrimonio fosse indissolubile. Io non ho voluto l'indissolubilità, non ho voluto l'unità o la fedeltà, non ho voluto la sacramentalità, perché non dovevi volerla. Affinché il matrimonio sia valido, non è che è valido quando la persona vuole un matrimonio fedele, indissolubile, aperto alla vita, no, è valido quando voglio sposare te, perché il consenso è un atto semplice, basta che io voglia sposarmi, e volendo sposarmi, implicitamente sono contenuti gli elementi o proprietà essenziali del matrimonio. Il fatto che io non accetti esplicitamente l'indissolubilità non vuol dire che non mi sposi, non mi sposo se la rifiuto positivamente. Non è nullo perché per una mentalità contro la dottrina della Chiesa, ma con un atto di dissociazione. Dico di voler sposarmi, ma positivamente escludo la possibilità che sia aperto alla vita, di donarmi esclusivamente e in modo irrevocabile. Che positivamente voglio un'unione che non sia fedele, positivamente voglio un'unione che escluda
l'apertura alla vita o che escluda la permanenza, l'indissolubilità. Qui si pone una questione, adesso l'accenno solamente, che è la rilevanza della fede o l'eventuale volontà contraria alla sacramentalità. È necessario un grado di fede personale per sposarsi validamente? È necessario voler la sacramentalità? Ho visto da un altro punto di vista, quando una volontà contraria alla sacramentalità o alla dignità sacramentale del matrimonio rende nullo il matrimonio. La questione ha rilevanza anche nell'ambito dell'esclusione, perché secondo un indirizzo dottrinale chi esclude la sacramentalità si sposa anche invalidamente. Ora, dico molto brevemente, questa questione è stata trattata recentemente da Papa Francesco nel discorso alla Rota del 2016, cioè dell'anno scorso. L'aveva trattato anche nel discorso alla Rota dell'anno precedente, nel 2015, lo aveva trattato Papa Benedetto nel discorso alla Rota del 2013, nell'ultimo discorso da pontefice, lo aveva trattato Papa Benedetto in diversi discorsi, anche in un intervento nel 2005, poco dopo la sua elezione, e lo aveva trattato anche Giovanni Paolo II in diversi momenti. Io segnalerò 3 momenti del Magistero di Giovanni Paolo II, 2 di Benedetto e i 2 ultimi di Francesco. Nel numero 68 di Familiaris Consortio, nel numero 68 di Familiaris Consortio, che ha come titolo, no, del paragrafo il matrimonio dei cattolici non credenti, e si pone la domanda dal punto di vista del parroco, no? Che deve fare il parroco, il pastore che riceve una coppia di sposi che si vuole sposare in chiesa ma che non ha una fede viva, che chiede il matrimonio in chiesa più per motivi sociali. A che deve fare? No? Dice, si pone Giovanni Paolo II e dice: da una parte che il sacramento del matrimonio ha questo di specifico rispetto agli altri sacramenti, che è il sacramento di una realtà che già esiste nell'ordine della creazione con una pienezza di significazione. Rispetto agli altri sacramenti è un sacramento con una specificità, che è il segno sacramentale e la stessa realtà naturale. Lo stesso sacramentale e la stessa realtà naturale del matrimonio. D'altra parte aggiunge coloro che si sposano secondo il progetto divino della creazione cioè in un amore fedele, indissolubile e fecondo,
coloro che hanno la volontà di sposarsi secondo il progetto divino, in un amore fedele, indissolubile e fecondo, anche se non sono pienamente consapevoli, non sono pienamente consapevoli, realmente hanno un atteggiamento di ubbidienza alla volontà di Dio che non può darsi senza la grazia. Chi si sposa naturalmente, secondo il progetto divino, in un amore fedele, indissolubile e fecondo, anche se inconsapevolmente, anche se non sono pienamente consapevoli, se hanno questa volontà, stanno manifestando una ubbidienza alla volontà di Dio che non può darsi senza la grazia. E questa è la questione fondamentale, secondo me. Per cui, aggiunge, questi sono già inseriti tramite il battesimo in Cristo e la loro volontà per il dono che hanno ricevuto diventa inseparabilmente sacramento, a meno che gli studenti mi dicono che non si capisce ciò che scrivo, no? Lo dicono sempre, ma il vantaggio è che scrivo ciò che sto dicendo, per cui il rifiuto, a meno che rifiutino con un rifiuto esplicito e formale ciò che la Chiesa intende fare quando celebra il matrimonio dei battezzati. Detto in altre parole, questa volontà di sposarsi secondo il progetto divino, che il Papa chiama retta intenzione, comporta sempre una ubbidienza alla volontà di Dio ed è sempre sostenuta dalla grazia. Se invece le persone rifiutano, con un rifiuto esplicito e formale, ciò che la Chiesa intende fare quando celebra il matrimonio dei battezzati, ma cos'è che la Chiesa intende fare quando celebra il matrimonio dei battezzati? È questa realtà naturale. Quando c'è un rifiuto della realtà naturale, che costituisce il segno sacramentale, quando c'è questo rifiuto esplicito formale, dice il Papa, il pastore li respingerà, ma facendo notare che non è lui, non è il pastore a respingerli, sono loro a rifiutare il matrimonio che comunque chiedono. Se si constata che c'è questo rifiuto esplicito formale di ciò che si intende fare quando celebra il matrimonio dei battezzati. Bene. Poi Giovanni Paolo II ritornò sulla questione, in particolare su questa determinazione di cosa sia questo rifiuto esplicito formale, in altri due discorsi, nel discorso alla Rota del 2001 e del 2003. Dove riprende quanto aveva segnalato in Familiaris Consortio 68, o ritornando sulla difficoltà di stabilire un requisito o una misura della fede. Si domanda, si può esigere un grado di fede nei contraenti? Quale grado di fede? Molto difficile. La fede nelle verità del credo, la fede nella dimensione sacramentale, la fede nell'azione della Chiesa, la fede nell'azione della grazia. È molto difficile di determinare, si può prestare a giudizi ingiusti, può avere anche dei problemi ecumenici rispetto al matrimonio dei fratelli separati, per cui la necessità della fede, il Papa Giovanni Paolo II la riconduce alla necessità della retta intenzione, che se esiste è sempre sostenuta dalla grazia, e dall'impossibilità di celebrare il matrimonio e di accettare ai coniugi quando c'è questo rifiuto esplicito e formale. In questi due discorsi, soprattutto magari nel secondo, il Papa Giovanni Paolo II specifica che la mancanza di fede o la volontà contraria alla sacramentalità rende nullo il matrimonio
o meglio, rende nullo se si traduce o se intacca la dimensione naturale della coniugalità. Le dimensioni naturali della coniugalità, cioè se si traduce in un rifiuto del matrimonio stesso, del bonum prolis, del bonum fidei, del bonum sacramenti o del bonum conjugum, inteso come elemento o come riconducibile al matrimonio stesso o come un elemento proprietà essenziale. Dunque, rende nullo se si traduce in un rifiuto delle dimensioni naturali. Bene, Benedetto XVI dico molto brevemente, Benedetto XVI come cardinale Ratzinger nel 1998 aveva scritto nella presentazione a un volume della Congregazione per la Dottrina della Fede sulla pastorale con i divorziati e risposati, che sicuramente del quale avrà parlato il professor Franceschi. Ci fu una lettera del 94 pubblicata nel 98 dalla Congregazione con un'introduzione del cardinale Ratzinger. In quell'introduzione il cardinale si poneva la domanda: si può celebrare un matrimonio, un sacramento senza fede? Si può celebrare un sacramento senza fede? E nel 98 dice la cosa era studiare. Nel 2005, pochi mesi dopo la sua elezione, in un incontro con sacerdoti della Val d'Aosta, rispondendo alla domanda di un sacerdote, disse: io una volta, nell'anno 98, una volta pensavo che un matrimonio celebrato senza fede poteva essere nullo perché i sacramenti sono sacramenti della fede. Una volta pensavo che il matrimonio celebrato senza fede era nullo, poi ho visto che non è tanto semplice, poi ho visto che la cosa deve essere studiata meglio, il che dice molto anche dell'umiltà intellettuale del Papa. Una volta pensavo in un modo, poi mi sono reso conto che non è esattamente così, non è tanto semplice. E poi nell'ultimo discorso del 2013, poco prima della sua rinuncia, che era l'anno della fede, fu tutto incentrato sul rapporto tra fede e matrimonio, Papa Benedetto riprese quanto aveva stabilito Giovanni Paolo II in Familiaris Consortio nei suoi discorsi e richiamò un testo della Commissione Teologica Internazionale. Vediamo qua. Un testo della Commissione Teologica Internazionale dell'anno 77, dove una serie di proposizioni della Commissione Teologica Internazionale sul sacramento del matrimonio. In una delle proposizioni si sottolinea che il matrimonio tra battezzati è sempre sacramento, che no, si dice anche che consenso sacramento non devono essere tenuti separati, ma non assolutamente separati, nel senso che, e questo lo riprese Benedetto XVI, si dice per la sacramentalità del matrimonio non si richiede un grado di fede, bensì solo l'intenzione matrimoniale. La sacramentalità richiede soltanto l'intenzione e non un grado di fede, ma se viene a mancare la minima disposizione a credere,
e da dubitare se si può riscontrare una vera intenzione. Dunque la sacramentalità non richiede della fede personale, ma se manca la minima disposizione a credere, la minima apertura, è da dubitare che si possa formare una vera intenzione matrimoniale e di conseguenza sacramentale. Bene, Benedetto XVI poi aggiunse altre considerazioni, ma adesso mi soffermo su questa. È da ritenere necessaria una minima disposizione a credere, una minima apertura. Il Papa Francesco, nel discorso alla Rota del 2015, disse che in un contesto secolarizzato, le persone che non hanno una vita di fede, contesto secolarizzato, mancanza di vita di fede o di pratica religiosa, queste persone secolarizzato queste persone inesorabilmente si vedranno portate a errare sulla realtà matrimoniale o a escludere le dimensioni naturali del matrimonio. In un contesto secolarizzato le persone che non hanno una pratica di fede si vedranno o si possono vedere inesorabilmente portate ad errare, a non poter percepire la realtà matrimoniale o ad escludere. Così nel 2015. Nel discorso dell'anno scorso, nel 2016, certamente c'è una continuità, ma la conclusione del Papa si rifà a quanto aveva stabilito Papa San Giovanni Paolo II nel 2013 e che poi aveva anche ripreso, fatto suo giustamente Benedetto XVI nel 2013. E nel 2016 Papa Francesco sottolinea che la mancanza di fede può intaccare la validità del matrimonio o può comportare la nullità solo se riguarda le dimensioni naturali. Cioè che non è nullo il matrimonio per mancanza di fede, ma può essere nullo se la mancanza di fede porta ad escludere il matrimonio stesso o un elemento di proprietà essenziale. Per cui la questione può essere vista come in due prospettive. La persona la cui fede è più viva, più facilmente si impegnerà, no? Più facilmente vorrà sposarsi. La persona la cui fede è più debole, e in questo contesto scolarizzato, è più difficile che acceda ad impegnarsi, è più facile che escluda. Bene, adesso vediamo brevemente l'ultimo gran ambito della nullità, che è l'incapacità consensuale. Allora, l'incapacità consensuale tratta il canone 1095, che segnala che sono incapaci a dare il consenso. In realtà poteva dire sono incapaci a dare il consenso le persone che non possono impegnarsi. In realtà lo propone segnalando come tre ambiti di questa incapacità. Sono incapaci coloro che non possono, che non hanno un minimo uso di ragione,
coloro che difettano del sufficiente, dice, coloro che mancano del sufficiente uso di ragione, coloro che hanno un grave difetto di discrezione e di giudizio, coloro che hanno un grave difetto di discrezione e di giudizio riguardo i diritti e doveri essenziali del matrimonio, che hanno un grave difetto di discrezione e di giudizio riguardo i diritti e doveri essenziali del matrimonio, e in terzo luogo coloro che sono incapaci di assumere per cause di natura psichica le obbligazioni essenziali del matrimonio. I tre ambiti, la mancanza di sufficiente uso di ragione o di minimo uso di ragione, la mancanza di minima discrezione di giudizio o la presenza di un grave difetto e l'incapacità di assumere gli obblighi essenziali del matrimonio, va interpretato sempre alla luce di quanto dicevamo prima della presunzione di validità o di capacità. Cioè si presume che la persona è capace, si presume che la persona vuole ciò che dice, si presume che può fare ciò a cui porta la natura, per cui la presunzione è di validità. In alcuni casi, quando c'è una grave anomalia, psichica, la persona, pur volendo impegnarsi, o non si rende conto del segno nuziale che sta ponendo, manca del minimo uso, del sufficiente uso di ragione, o perché non ha raggiunto, o per una disfunzione permanente o momentanea che gli ha privato dell'uso di ragione, o perché non è in grado di discernere non con una conoscenza intellettuale quali sono i diritti e i doveri essenziali. Questa discrezione di giudizio, dice la giurisprudenza, che non fa riferimento a una conoscenza teorica o intellettuale di cosa sia il matrimonio e quali siano i diritti e i doveri, ma la capacità di rendermi conto di quali aspetti eminentemente pratici riguarda la mia vita, cioè la capacità di impegnarmi, di progettare, di scegliere liberamente o con una minima libertà, senza condizionamenti che mi tolgano la minima capacità di discernere. C'è una discrezione di giudizio eminentemente pratica riguardo il mio matrimonio, non il matrimonio in generale, ma il mio matrimonio, che ordinariamente si traduce in due ambiti o con due manifestazioni. Nella immaturità psicologica o affettiva o nella mancanza di libertà interna. La persona che per la formazione che ha avuto, per il modo di sviluppare la propria personalità, non solo è immatura, ma non è in grado di rendersi conto di cosa va incontro. In queste cause che riguardano il 1095 c'è sempre, il codice prevede
che intervenga sempre un perito, deve intervenire sempre un perito. Tra i mezzi di prova previsti dal diritto c'è la perizia. In queste cause di incapacità consensuale, a meno che sia impossibile o inutile, si deve chiedere sempre la presenza di un perito. Allora, questo perito, uno psicologo o uno psichiatra, deve dare un parere riguardo alla condizione psichica del presunto incapace, la cui incapacità deve essere provata, al momento della celebrazione del matrimonio, che dia una spiegazione sulle condizioni sul possesso delle facoltà intellettive e volitive al momento della celebrazione. Perito che deve dare un suo parere nell'ambito della propria scienza. Sia Giovanni Paolo II che Benedetto XVI nei suoi discorsi alla Rota Romana molto spesso hanno fatto riferimento all'interpretazione e applicazione di questo canone, per evitare che ci fossero degli abusi nella sua applicazione. E spesso in quei discorsi di Giovanni Paolo II il Papa diceva: nell'applicare questo canone si deve tenere presente che solo la impossibilità e non la mera difficoltà, solo la incapacità, l'impossibilità e non la mera difficoltà rendono il matrimonio. Si deve tenere presente che il criterio che segue il perito riguardo alla maturità è diverso dal criterio che serve al giudice, no? Per un perito, per uno psicologo, per uno psichiatra, la persona è matura quando è pienamente matura, no? Mentre per il giudice la persona è matura quando è minimamente matura. Anzi, tutti siamo immaturi, no? Perché io quando leggo a volte lo dico a lezione, quando leggo queste perizie che fanno i periti nelle cause che devo decidere come giudice, a volte ho l'impressione che stanno parlando di me, no? Perché dice no, la persona cercava di evitare ciò che non gli piaceva, certo, pure io. La persona voleva essere apprezzata dagli altri, pure io. La persona cercava l'approvazione, il criterio che interessa al giudice non è della pienezza della maturità, bensì della minima discrezione, la minima maturità o la minima libertà interna. Mancanza di sufficiente uso di ragione, grave difetto di discrezione di giudizio e incapacità di assumere gli obblighi essenziali del matrimonio. Incapacità di assumere gli obblighi essenziali del matrimonio per una causa di natura psichica. La causa di natura psichica viene anche apprezzata e segnalata dall'esperto, dal perito, che segnalerà appunto la persona soffre di questo disturbo di personalità o di questa malattia, non necessariamente deve essere una malattia, può essere un tratto, un disturbo di personalità che gli ha reso difficile discernere, scegliere liberamente o con una minima maturità o assumere gli obblighi, perché aveva una personalità dipendente o narcisista o asociale o una psicosi o una paranoia che gli ha reso difficile impegnarsi, non solo voler impegnarsi, ma assumere la condizione di sposo, assumere la condizione coniugale con gli obblighi annessi. Bene, in queste cause deve essere sempre presente il perito, dicevo. Le conclusioni del perito devono essere valutate, interpretate, il legislatore dice, o il Papa, tradotte in linguaggio giuridico, tenendo presente che il criterio del perito non è necessariamente quello del giudice. Bene. Volevo dire due parole sulla riforma di Papa Francesco,
la dico, no? In 5 minuti. Anche se in questi mesi si è molto scritto su motu proprio Mitis Iudex, che il Papa ha voluto emanare cercando, penso sostanzialmente, tre obiettivi. Da una parte sottolineare la centralità del Vescovo nel processo di nullità, il Vescovo che è il giudice nato. Il giudice deve costituire un tribunale, deve affidare il Vescovo deve affidare ai giudici la funzione di giudicare, che gli spetta, no? Come giudice nato e originale come capo, come ufficio capitale. Nella riforma di Papa Francesco è stato, come ricordato, rimesso al centro la funzione giudiziaria del Vescovo, in particolare introducendo un nuovo percorso, un nuovo processo di nullità per quei casi in cui la nullità risulta, in modo proprio usa la parola manifesta, risulta patente sin dall'inizio. Io come giudice nelle cause che ricevo vedo che ci sono alcune cause in cui appena leggi la richiesta, il livello, vedi che qui c'è tutta la nullità. In altri casi vedo, ma qui bisogna studiare con più approfondimento, ma in alcuni casi ci sono alcune circostanze che rendono la nullità, il motu proprio dice manifesta sin dall'inizio. Allora, per quei casi, che il motu proprio segnala quali sono alcune circostanze che possono rendere manifesta la nullità, quando la convivenza è durata molto poco, quando c'è un dolo su una circostanza particolarmente grave, quando c'è un aborto, quando c'è una grave infedeltà, quando è patente sin dall'inizio, non è automatico che venga dichiarata la nullità, ma non si richiede un percorso così lungo, o meglio, si agevola un percorso più breve, un processo più breve in cui la decisione spetta non al tribunale, non al vescovo, bensì non al tribunale, bensì al vescovo. Dunque, primo obiettivo, la centralità del vescovo, principalmente attraverso questo percorso, questo processo più breve, quando si danno quelle circostanze che rendono manifesta la nullità, sono d'accordo i due coniugi, eccetera. Secondo obiettivo è facilitare la vicinanza rispetto ai fedeli. Papa Francesco in diverse occasioni ha fatto riferimento a qualche esperienza personale quando era arcivescovo di Buenos Aires, di alcuni casi dove i fedeli dovevano andare molti chilometri per chiedere la nullità in un tribunale che era molto distante, il che rendeva più complicata l'applicazione della giustizia. Il Papa ha modificato in un certo senso i titoli dei tribunali competenti, semplificando quanto stabiliva il codice prima del motu proprio, in modo che adesso uno può chiedere la nullità nel tribunale della diocesi dove è stato celebrato il matrimonio, dove ha il domicilio uno dei due coniugi, qualsiasi dei due, senza limitazioni, o dove si possono raccogliere le prove, il che rende più vicino il tribunale ai fedeli. E poi chiede che tutti i vescovi, nella misura del possibile, costituiscano il proprio tribunale senza dover rivolgersi a tribunali lontani. E poi la celerità, no? la centralità del vescovo, la vicinanza e la celerità. E per la celerità la novità più importante, a cui ho fatto riferimento prima, è la soppressione non della seconda sentenza, bensì dell'obbligo della seconda sentenza. Nel diritto precedente al motu proprio, per poter sposarsi dopo aver ottenuto la nullità, la persona doveva avere due decisioni conformi
per cui quando veniva dichiarato nullo il matrimonio automaticamente il tribunale mandava la causa al tribunale superiore, che confermava o no. Il che molte volte era un po' perdita di tempo, perché quasi sempre al 90% le cause venivano confermate, quella richiesta era una garanzia sul carattere dichiarativo, come dicevamo prima, ma il Papa ha detto è una garanzia della quale possiamo fare a meno. Non è necessaria la seconda sentenza conforme, non è vietata, per cui si può sempre fare appello, ordinariamente si può fare appello, ma non necessariamente. Queste sono le novità o gli obiettivi principali: centralità del vescovo, celerità e vicinanza. Rimangono come i due elementi ai quali ho fatto riferimento prima, sui quali mi sono soffermato prima: il carattere dichiarativo. Qualsiasi riforma che si decida in poco tempo, che si decida in molto, con un giudice, con 3, con 15, con 20, che lo faccia il parroco, che lo faccia è secondario, sempre che la sentenza sia dichiarativa. Per garantire che sia dichiarativa, tutti questi accorgimenti aiutano la formazione dei giudici, che siano 3 o meglio che 1, che sia un personale più formato, sono a sostegno della questione fondamentale, il carattere dichiarativo, e l'altra questione fondamentale alla quale facevo riferimento prima, la decisione del giudice che deve essere data in favore o dichiarando la nullità del matrimonio solo quando ha raggiunto quella certezza morale, quando non nutre un dubbio ragionevole riguardo alla validità. Se ha un dubbio ragionevole riguardo alla validità, alla domanda se consta della nullità deve rispondere negativamente, che non consta. Bene, mi avevano detto che c'era spazio per le domande, io veramente mi sa che ho mangiato quasi tutto il tempo, non so se avete delle domande o se volete andare via e qualcuno vuole rimanere e fare delle domande, o semplicemente vi saluto. Se c'è qualche domanda? Anthony sta facendo il terzo anno. Durante questo processo come si può accompagnare la persona dall'inizio forse, anche alla fine, se quando la risposta loro non sono d'accordo con la risposta? Quando si chiede la nullità, appunto sì, io ho una coppia che pensa che il suo matrimonio può essere nullo, io posso, sapendo quali sono i possibili ambiti da esplorare, posso sempre mandarla al tribunale e tu te la vedi con il tuo tribunale. Magari un atteggiamento un po' troppo comodo, cioè tu vai al tribunale e se la cosa non risulta la colpa sarà del tribunale, non sarà mia, no? Perché io intanto ti ho consigliato di andare. Cioè bene anche aiutare le persone a dire non vedo alcuna possibilità, no? Perché sono passati 15 anni da quando ti sei sposato e ti sei innamorato della tua segretaria. Può capitare, è capitato, ti è capitato, ma non c'è alcun fondamento. Anche quando vedo che c'è un fondamento, indirizzarli verso il tribunale lasciandoli aperta sempre la possibilità che venga data una risposta negativa. Cioè vedo talmente chiaro che tu matrimonio è nullo, ti mando al tribunale, e sottopongo la questione al tribunale, ma poi il tribunale può avere altre vedute, può non raggiungere quella certezza e io posso essere soggettivamente convinto della nullità, ma non riesco a dimostrarla. No? Qui bisogna richiamarsi a quanto dicevamo all'inizio, no? Che il matrimonio ha questa natura pubblica, per cui sia per la celebrazione, sia per il riconoscimento, sia per la dichiarazione della nullità, devo sottopormi alla potestà della Chiesa. Io posso essere convinto in coscienza della nullità, ma devo essere anche obbediente alla risposta della Chiesa. Comunque, la possibilità che un matrimonio sia realmente nullo
in coscienza io posso essere convinto della nullità e non posso approvarlo nel foro esterno, è possibile, ma nella pratica è poco probabile, perché anche tra i mezzi di prova che il giudice deve ricavare per dichiarare la nullità, c'è le perizie in questi casi di incapacità, ci sono i testimoni, ci sono i documenti e c'è il peso che ha la dichiarazione della parte. Ma se la parte afferma con rettitudine di aver escluso e di presentare alcuni elementi, alcuni testi che hanno conosciuto della mia volontà, se lo affermo con rettitudine e sono credibile e si corrisponde con il mio vissuto, è molto difficile che questo mio convincimento non possa essere condiviso dal vescovo. Cioè, in teoria è possibile che la nullità sia reale, della quale io sono convinto in coscienza, ma non posso trasmettere quel convincimento al giudice. In teoria è possibile, nella pratica quasi è più probabile il contrario, cioè che questo convincimento è molto più facile che sia condiviso dal tribunale proprio per la forza che ha la dichiarazione della parte quando è credibile e la sua vicenda si corrisponde con quanto afferma. No? Ma quando si indirizza verso il tribunale è sempre bene, penso io, dire che tu vai al tribunale, sottoponi il tuo caso al vaglio del giudice, ma tieni presente che la risposta non è scontata, magari ti dice di no, e bisogna anche prepararli per una eventuale risposta negativa. Non decidi tu della validità, no? È la Chiesa che riconosce o che dichiara.